Sogno l'Himalaya e altri paesaggi poetici. Chiudo gli occhi e sento il mare sotto i piedi. Un mare che, che solo io vedo. Un mare che io solo sento. Oltre il brivido dei colori, oltre il moto delle danze rovesciate. Sogno l'Himalaya ed è questo vento freddo che viene da lontano. È l'emozione immensa di un viaggio. È l'essere sul picco del mondo, a pochi passi dai pianeti. Sogno l'Himalaya e questo deserto di sabbia e colore. Sogno le Americhe e i risvegli sul mare. Sogno le meriadi di stelle e tutto il resto che ora non posso vedere ma che sento sulla pelle. che vivo nei sogni e nel riflesso degli occhi. Sei del sole che ricevi. Sei del sogno che decidi di seguire con tutto il tuo corpo di poesia. Sono le stelle da cui provieni a regalarti la capacità di trasformare la visione della realtà. A trasformare i meccanismi che incastrano le tue energie in un contenitore in cui non possono stare. Il tempo a disposizione è solo un'illusione di movimento, di vento. Il tuo sentire si fa spazio tra le lacrime incastrate per terra mentre rincorrevi l'amore. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!